Non c'è alcuna nobiltà nella povertà. Io sono stato un uomo ricco e sono stato un uomo povero. E scelgo la ricchezza tutta la vita, cazzo! Musica Per affrontare i miei problemi lo faccio seduto in una limousine con un vestito da 2.000 dollari e un orologio da 40.000 dollari, cazzo! Lasciatelo a lui! L'ha presa lui! Lasciatelo a lui! La mia salita è stata utilizarna per dare alla moro che venevata! La mia salita l'ho destino? Grazie a tutti.